Bentrovati in diretta su shritalia.com, il canale di informazioni che abbiamo riattivato dal 1° ottobre per garantire tutti i giorni dalle 12 alle 12:15 un quarto d'ora di informazioni, novità e aggiornamenti sui temi del lavoro. E come ogni giorno passeremo in rassegna le notizie dell'ultima ora. Daremo risposta ad alcuni dei quesiti che maggiormente ci vengono posti ed infine spazio ai consigli di lettura nella sezione Storie di interviste e pillole di lavoro. Ma vediamo subito le notizie di oggi. Decreto Ristori Ter, estesi i contributi a fondo perduto per le nuove zone rosse e arancioni. Entra in vigore oggi il decreto Ristori Ter. Il governo estende quindi le misure di sostegno alle aziende, i famosi ristori, contributi a fondo perduto alle aziende e alle partite IVA ricomprese nelle nuove zone rosse e arancioni, quindi le zone di emergenza epidemiologica grave e molto grave, che erano state escluse dalle precedenti formulazioni dei decreti ristori. Quindi c'è un nuovo stanziamento pari a 1,5 miliardi di euro che servirà per fronteggiare le richieste delle aziende situate in queste zone a rischio epidemiologico. Inoltre il nuovo contributo a fondo perduto spetta ora anche alle aziende del settore commercio al dettaglio di calzature e accessori nella misura del 200%. Per quanto riguarda invece le proroghe dei versamenti si attende un ulteriore decreto, il decreto Ristori Quater. Altra notizia che riguarda sempre il decreto Ristori Ter, viene riproposta l'iniziativa solidale già sperimentata in primavera. Il nuovo decreto Ristori Ter prevede uno stanziamento a fondo perduto da 400 milioni di euro a favore di tutti quei comuni che realizzeranno gli aiuti alimentari a sostegno dei nuclei familiari più bisognosi. E già a partire dalla prossima settimana i comuni potranno ricevere le sovvenzioni statali per far fronte a questa esigenza delle famiglie più bisognose. Ma passiamo all'INPS. Congedo Covid per quarantena scolastica, i chiarimenti da parte dell'istituto, come era già stato precisato ieri nella puntata in diretta da Gianluca Spolverato. Oggi facciamo il punto sulle novità introdotte dalla circolare 132 del 2020 del venerdì 20 novembre. Come sempre di venerdì l'INPS ci regala delle circolari importanti sul piano operativo. Infatti noi già sappiamo che viene estesa la misura del congedo per quarantena scolastica ai contatti che i nostri figli possono aver avuto in luoghi diversi dall'istituto scolastico, più precisamente nei luoghi dove vanno a svolgere l'attività sportiva, i circoli sportivi, ma anche dove vanno a fare attività di lezioni private, lezioni di italiano, lezioni di lingua, lezioni di musica. Ecco quindi che l'INPS ci dice nella circolare 132 che a partire dal giorno 14 ottobre, giorno di entrata in vigore della legge 126/2020, che è la legge di conversione del decreto agosto che aveva introdotto la misura del congedo, si potranno effettuare le richieste di congedo per tutti quei genitori che per effetto dell'impossibilità di svolgere attività in modalità agile dovranno richiedere il congedo per stare a casa con i propri figli, congedo pagato al 50% direttamente dall'istituto. Ovviamente direttamente intendo passando per la busta paga, perché vige solo ed esclusivamente per i lavoratori dipendenti. Le domande di accesso potranno essere effettuate nel portale dell'INPS, però esclusivamente con decorrenza 14 di ottobre. Qualora un genitore, per effetto di questa previsione, quindi della messa in quarantena collegata a un contatto non verificato sia a scuola e che avessero presentato la domanda non riceverà nessuna corresponsione economica. Sempre per quanto riguarda la circolare 132, il congedo per sospensione dell'attività della didattica in presenza, quindi un'ulteriore previsione normativa che è stata introdotta con il decreto Ristori, il 137 del 2020, potrà essere richiesto esclusivamente con decorrenza dal 29 di ottobre. L'INPS ha precisato proprio che ad oggi, e lo vedremo tra un attimo, la procedura non è ancora stata implementata, ma come previsto per l'altro congedo, quindi quarantena, per contatto verificatosi non a scuola, sarà prevista una specifica modalità di richiesta del congedo direttamente online su richiesta del lavoratore.
L'indennizzo economico però non potrà avvenire per eventi che si sono verificati prima del 29 ottobre, data di entrata in vigore del decreto 137. Per poter fruire del congedo per sospensione dell'attività della didattica in presenza dei figli under 14, perché ricordiamo che la soglia di età rimane quella dei 14 anni, mentre per accedere allo smart working in presenza delle stesse condizioni l'età dei figli è di 16 anni, ma per il congedo l'INPS dice che ci deve essere sempre un provvedimento che disponga la sospensione dell'attività didattica, che può avvenire sia per effetto di un provvedimento nazionale o regionale o provinciale o addirittura comunale o dalle singole strutture scolastiche. Anche un provvedimento da parte della SL competente territorialmente di concerto con l'istituto scolastico che frequenta il figlio convivente del genitore è un documento utile per poter dare al lavoratore la possibilità di astenersi con il congedo straordinario. Infine, la domanda deve essere sempre presentata online, come vi dicevo, tramite il PIN personale oppure grazie al supporto dei patronati. Alternativamente può essere richiesta contattando il contact center dell'INPS. L'ultima precisazione da parte dell'Istituto di Previdenza è che le domande per il congedo per sospensione dell'attività didattica in presenza, quindi quelle che decorrono dal 29 di ottobre, al momento non possono essere presentate perché non è ancora stata disposta la modalità applicativa corretta, quindi viene data la possibilità ai lavoratori che ne facessero richiesta successivamente alla pubblicazione di un nuovo messaggio di fare domanda anche in maniera retroattiva purché decorrente dal 29 di ottobre. Per quanto riguarda i prossimi conguagli di fine anno, ormai ci stiamo apprestando a fare già un piano di lavoro per gestire al meglio il conguaglio dei redditi dei lavoratori dipendenti, con gli aggravi legati alla gestione delle sospensioni e riduzioni dell'attività lavorativa con intervento della cassa integrazione. L'articolo del Sole 24 Ore di oggi dice bonus Renzi da ricalcolare a causa di cassa e congedi. Come sappiamo, con il decreto rilancio, l'articolo 128 del DL 34 del 2020, al fine di salvaguardare il bonus Renzi, bonus 80 euro, e il trattamento integrativo, quello di 100 euro che decorre dal mese di luglio del 2020, ha previsto che qualora i lavoratori, per effetto della sospensione dell'attività lavorativa o riduzione con intervento comunque del sostegno al reddito dato dall'INPS, quindi con la cassa, gli ammortizzatori sociali, oppure per effetto della fruizione di congedi straordinari, se il reddito alla fine dell'anno del lavoratore risultasse incapiente, ovvero per effetto delle detrazioni da lavoro dipendente il reddito dei dipendenti non prevedessero delle ritenute fiscali, delle ritenute IRPEF, ecco che deve essere ricalcolato il reddito che il lavoratore avrebbe percepito astrattamente se non fossero intervenute queste cause di sospensione del lavoro. E in questo modo si dà la possibilità ai lavoratori di percepire ulteriormente il bonus Renzi fino al mese di giugno e il trattamento integrativo da luglio in poi. Preciso unicamente che il trattamento integrativo non era ricompreso già nella formulazione del decreto 34, poiché è posteriore l'entrata in vigore, e quindi si attendono gli ulteriori chiarimenti da parte dell'Agenzia delle Entrate per poter gestire anche l'ulteriore bonus, quello dei 100 euro, con questa modalità di ricalcolo dei redditi, seppur virtuale. Veniamo invece al disegno della legge di bilancio per il 2021, bonus giovani, donne e decontribuzione al Sud. Sono previste misure di incentivo alle assunzioni per aziende che possono arrivare fino a 6.000 euro all'anno. Più precisamente sono previste agevolazioni contributive, sgravi contributivi per le aziende che assumono giovani fino a 36 anni a tempo indeterminato, assunzioni di donne disoccupate da almeno 6 mesi in alcune zone d'Italia e si arriva fino a 24 mesi, e infine proroga della decontribuzione Sud, quindi lo sgravio del 30% sui contributi delle aziende che hanno unità operative nelle zone cosiddette del Sud fino al 2029, quindi una serie di misure che incentivano le aziende nella fase di ripresa a seguito di questa seconda ondata di emergenza epidemiologica.
Accesso al fondo nuove competenze solo se il lavoratore è escluso dalla cassa. Ormai se ne fa molto parlare nelle testate giornalistiche, nel Sole 24 Ore in particolare, visto che vi poniamo anche la foto della pagina di oggi. Il Fondo Nuove Competenze ormai si sta perfezionando, dovrà essere presentato entro il 31 dicembre 2020 l'accordo sindacale. Lo stesso ANPAL ha precisato che anche per i lavoratori sospesi per la cassa integrazione potrà esserci il Fondo Nuove Competenze, a patto che nei periodi coperti dall'attivazione del Fondo Nuove Competenze, quindi nei periodi in cui si è andato a rimodulare l'orario di lavoro in funzione della fruizione di un percorso di formazione che vada a migliorare le competenze dei lavoratori, in questo periodo non ci devono essere le sospensioni per effetto dell'ammortizzatore sociale, perché verrebbe comunque meno il fatto che l'ammortizzatore sociale va a sospendere una prestazione lavorativa in cui invece noi andiamo a richiedere una formazione specifica. Sempre per quanto riguarda il Fondo Nuove Competenze, l'ANPAL nelle FAQ presenti sul portale ha previsto che, anzi ha specificato che il termine di 90 giorni per la conclusione della fase di formazione prevista proprio dallo stesso decreto dell'ANPAL per lo svolgimento della formazione del Fondo Nuove Competenze possa essere prorogato su istanza motivata da parte dell'azienda. I 90 giorni possono essere anche 120 nel momento in cui intervenga un fondo interprofessionale. Infine, ricordandovi che la scadenza del 31 dicembre 2020 è esclusivamente quella per la presentazione e la sottoscrizione dell'accordo sindacale, vi ricordo che oggi pomeriggio dalle 15 alle 16 insieme al collega Cocchetto vedremo insieme tutte quelle misure specifiche che competono alle aziende e che devono essere contemplate nell'accordo di secondo livello per l'attivazione del Fondo Nuove Competenze, ma parleremo anche di esonero contributivo, contratti di espansione. Mentre domani Gianluca Spolverato, in questa fase di emergenza epidemiologica in cui il divieto di licenziamento si estenderà quantomeno fino al mese di marzo del 2021, vedrà insieme a noi tutte le fasi per la costruzione di accordi collettivi per la risoluzione dei rapporti di lavoro, in questa fase, ripeto, dove vige il divieto di licenziamento. Infine, giovedì 26 novembre, webinar gratuito tenuto dall'avvocato Spolverato, dove verrà fornito un piano di lavoro per le aziende che vorranno ritornare ad essere molto competitive al termine di questa emergenza epidemiologica, quindi 5 temi chiave, 5 asset e un assessment gratuito per riuscire a dare gli strumenti alle aziende per ritornare ad essere i luoghi di lavoro dove i lavoratori vorranno ritornare presto a lavorare. Ma passiamo alle domande e risposte. Prima domanda di oggi. La comunicazione di avvio smart working, procedura semplificata Covid-19, è preventiva? Qual è la disposizione che lo prevede? In risposta a questo quesito facciamo riferimento all'articolo 23 della legge 81-2017, quella che ha istituito lo smart working. In questo articolo viene fatto proprio un rimando preciso alla legge 608 del 96, quella che disciplina le modalità di comunicazione e di instaurazione dei rapporti di lavoro. Pertanto, per effetto del rimando a questa normativa, in applicazione quindi delle previsioni secondo le quali la comunicazione di assunzione deve essere fatta almeno il giorno antecedente, si ritiene che anche la comunicazione semplificata per l'attivazione dello smart working debba seguire le regole generali. Seconda domanda di oggi: come bisogna comportarsi per non ledere la privacy dei lavoratori quando comunichiamo ai contatti di essere venuti a contatto con dipendenti positivi in azienda? Questo è un tema molto importante. In risposta a questo quesito, innanzitutto è bene chiarire che quando devono essere comunicati i dati relativi alla salute del personale
dipendente, che sono dati sensibili come quelli relativi ai contagi, alle malattie dei lavoratori, ci deve essere una figura di riferimento. Nello specifico, tutti i dati relativi alla salute dei lavoratori affetti da coronavirus o comunque in quarantena per essere a contatto stretto devono essere gestiti dal medico competente. Ove questo non fosse fatto perché non è stato disposto così in azienda, è bene provvedere affinché siano trattati esclusivamente dal medico competente, altrimenti si rischia che il lavoratore venga a denunciare un comportamento che leda la propria privacy e quindi una serie di condizioni negative per l'azienda e una serie di sanzioni che potrebbero essere comminate. Ultima domanda per oggi. Sul certificato di malattia, copia del datore di lavoro, ci deve essere il numero di provvedimento ASL. Stiamo parlando in questo caso del certificato che per effetto del posizionamento in quarantena del lavoratore, sia per effetto di un contatto stretto, sia per effetto di un contagio, quindi in fase di isolamento, il medico curante redige un certificato medico che quindi solleva il lavoratore dal dover prestare l'attività lavorativa. Le istruzioni dell'INPS precisano, ma così come lo stabilisce anche il decreto Cura Italia, che ci debba essere nel certificato medico l'indicazione di un specifico codice relativo al provvedimento dell'azienda sanitaria territorialmente competente che dispone il lavoratore in quarantena o isolamento. Nella copia del certificato che riceve il datore di lavoro però questo elemento non è visibile. Per cui come facciamo, la seconda domanda che invece ci viene posta in funzione di questo è: come facciamo a sapere che quella malattia è legata a un episodio di quarantena o isolamento? Ebbene, noi consigliamo qui sempre a tutte le aziende di dare idonea informativa a tutti i lavoratori di tutti i diritti e i doveri nel caso di assenza per effetto del coronavirus, quindi effetto legato alla quarantena o isolamento. E in questo contesto, in questa comunicazione, daremo conto al lavoratore del fatto che il certificato medico potrebbe essere rilasciato in ritardo rispetto alla prognosi inserita nel provvedimento dell'ASL e quindi se non si dovesse ricevere idonea informazione riguardante la causa dell'isolamento del lavoratore o della quarantena o comunque della non presenza al lavoro del lavoratore, ecco che quella malattia potrebbe non retroagire per tutta la durata della prognosi inserita dal medico curante, perché il certificato medico è stato rilasciato in una giornata diversa rispetto a quella di inizio della prognosi, con effetto che quei giorni non coperti da certificato, perché il certificato è emesso successivamente, non verranno retribuiti. Di conseguenza il lavoratore di sua spontanea volontà consegnerà al datore di lavoro tutte le informazioni necessarie affinché lo stesso poi ponga in essere tutte le modalità di comunicazione all'INPS della malattia attraverso il flusso Uniemens. Per ulteriori domande vi ricordo che c'è il portale espertolavoro.com dove potete inserire i vostri quesiti e nel giro di brevissimo tempo un professionista vi darà riscontro. Ma passiamo alla ultima sezione di oggi, storie di interviste. Per il ciclo di storie di interviste di oggi, l'articolo che vi abbiamo selezionato dal magazine Laborability riguarda il business responsabile. Safilo lancia gli occhiali salva oceani con la no profit The Ocean Cleanup. È un'iniziativa veramente lodevole dell'azienda perché vuole realizzare una linea di occhiali realizzati esclusivamente con la plastica riciclata. Plastica però che costituisce il tristemente noto isolotto della plastica nell'Oceano Pacifico, quindi con delle tecniche particolarmente complesse di riciclo di queste plastiche anche abbastanza pericolose, l'azienda Safilo vuole creare una linea di prodotti interamente riciclati e addirittura con il profitto che ne arriverà investirà nella pulizia degli oceani, quindi investirà ulteriormente il proprio denaro nella necessaria pulizia degli oceani, quindi un intervento veramente lodevole.
Queste sono state le notizie di oggi, le notizie e gli aggiornamenti di oggi. Vi ricordo quindi l'appuntamento di oggi pomeriggio con il webinar Esoneri, Fondo Nuove Competenze e Reddito Emergenziale e domani alle 12 per una nuova puntata del TG Lavoro. Grazie.